Un'ulteriore significativa tappa del recupero dell'abbazia della Vangadizza è stata presentata giovedì 6 agosto nella sala consiliare di Badia Polesine. È infatti in fase conclusiva il restauro delle barchesse, dove avranno sede le nuove botteghe artistiche che saranno agibili entro novembre. I moduli disponibili nelle barchesse, dai 50 m2 agli 80 m2, offrono spazi, servizi, impianti adeguati alle diverse attività, a prezzi che il Comune fissa ai minimi. Il Comune di Badia Polesine ha ottenuto un finanziamento regionale per sostenere le attività artigianali tradizionali in un ambiente antico. Sono botteghe, ma sono figlie dell'arte, sono figlie delle mani, perché l'arte è proprio quella di costruire, di fare, eccetera, eccetera. Ecco, oggi siamo qui a celebrare questo e non è una cosa da poco farlo in un contesto che è più che millenario e sono orgoglioso di essere badiese. Sarà riaperto il bando di locazione delle unità produttive, che non avrà scadenza e si chiuderà al raggiungimento del numero di adesioni possibili. Allo stato attuale gli spazi ancora da locare sono 6. Chi fosse interessato all'assegnazione degli spazi recuperati può rivolgersi a Coop Services, che fornirà assistenza per la compilazione della domanda di ammissione. Alle nuove aziende sarà offerta assistenza nelle fasi di start-up, usufruendo anche delle nuove opportunità di finanziamento in arrivo nei prossimi mesi. La domanda potrà essere scaricata dal sito del Comune di Badia Polesine e dal sito www.vangadizza.it. Possono fare domande di partecipazione al bando di locazione, imprese o nuove attività artigianali, artistiche legate alla tradizione. A fianco delle botteghe prenderà il via il recupero dell'edificio destinato al sostegno tecnico e culturale dell'artigianato. Lì avrà sede l'incubatore d'impresa, destinato a sostenere la realizzazione delle idee imprenditoriali. I lavori sono praticamente finiti, il termine ufficiale dei lavori sarà entro agosto perché è il termine ultimo di rendicontazione per la regione del Veneto, successivamente, come ha detto il sindaco, riapriremo il bando. Io credo che nel giro di qualche mese, entro l'autunno, ottenuti tutti i sottoservizi, noi potremo aprire tranquillamente. Questo è uno degli interventi che noi abbiamo sviluppato all'interno dell'abbazia della Vangadizza, è il terzo in ordine cronologico, dopo la stabilizzazione delle strutture del primo stralcio, le opere complementari secondo stralcio, questo come ho detto è il terzo, un piccolo appalto di opere di finitura è stato il quarto stralcio e siamo pronti per partire con il quinto e il sesto stralcio. Il quinto stralcio riguarderà la scuola dell'artigianato, quindi un lavoro strettamente collegato a questo, e il sesto stralcio riguarderà invece la parte culturale della biblioteca. Io credo che ottenuti i finanziamenti, se siamo bravi a rispettare i tempi, potremo partire con entrambi i lavori entro l'anno. Grazie dunque ad un ulteriore finanziamento, il centro per anziani avrà un nuovo ingresso con ascensore, mentre il sodalizio vagadicense ed anche la biblioteca civica troveranno una sede più consona all'interno del complesso dell'abbazia, che tornerà così a vivere come cuore pulsante della città sotto il profilo culturale e lavorativo. Nella serata del 14 agosto, durante il Ferragosto badiese, gli spazi per le botteghe artigiane resteranno aperti, con la possibilità di visitare i locali e ricevere informazioni. Sta dunque diventando realtà la creazione di un polo innovativo per il rilancio delle arti e dei mestieri nelle recuperate barchesse dell'abbazia della Vangadizza, che ritornerà a svolgere una funzione di traino per la nuova imprenditoria.